Lontano, lontano, si fanno la guerra, il sangue degli altri si sparge per terra. Io questa mattina mi sono ferito a un gambo di rosa, pungendomi un dito. Succhiando quel dito, pensavo alla guerra. Oh povera gente, che triste è la terra. Non posso giovare, non posso parlare, non posso partire per cielo o per mare. E se anche potessi, o genti indifese, o l'arabo nullo, o scarso l'inglese. Potrei sotto il capo dei corpi riversi, posare un mio fitto volume diversi. Non credo, cessiamo la mesta ironia, mettiamo una maglia che il sole va via.